Il pepe Vedi come fai col naso? E' questa cosa che! Che bestia! Allora porta questo mio borcellino che è bestiali! Eh? Vedi che non ti muoci, non fa niente E' che col naso Perché vedi, vedi? Ho la mano in bocca Ma quando sono tre Non ti fa niente non ti fa niente, vero amore mio? è come la mamma, te sei come la mamma ma che tocca? vuoi vedere mentre tocchi? no, non ci fa niente ma frate, metti la mano dentro il vostro guarda che con la forza che ha, lui gli metteva la dita dai le sole le donne è già finito? vedi lui con il naso, vedi? con il naso, capisciami, vedi come si spinge vedi, vedi come si spinge vero amore mio? Luca te ti morde?